los míos. Acaricias el alma con tan solo una mirada. Despiertas mis antojos, seduciendo mis sentidos. Ando voi, placer. Déjame decirte, conocerte es un placer. Y de eso me sabe tan dulce como la miel. Regálame sonrisas. No, chi non lo ascolta? Guardatevi, guardatevi. Tanto che lei mi dica sì, e che al 27 arrivo. Adesso puoi girare. Dai. Adesso puoi girare. Dai Marco, gira. Tutto. Chi è? Bucca, bucca. Vieni, vieni qua, amore. No. Vedi che colore. No, ce lo tiri tu e te le prendi. Ma dove è l'arginato? Oh, se le prenderanno le accenderanno, va bene? Andiamo a faltare. Dopo, alla fine. Dopo. E i testimoni? Sì. Tutto bene? Tutto bene? Allora, facciamo come la mia trombetta. Va bene? Vabbè, non si suona. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo, il Signore sia con voi. Benvenuti a tutti in questa Chiesa del Carmelo che ci accoglie e che ci permette di vivere la celebrazione di questo momento nel quale Angela e Marco si scambiano una promessa d'amore che dura per l'eternità. Permettetemi un benvenuto particolare a coloro che vengono un po' più da lontano. Perdonerete il mio spagnolo, mi sono fatto aiutare in modo da poterli accogliere nel modo migliore. Bienvenidos a todos los familiares y amigos que están aquí presentes, que han venido desde la España. Bienvenidos a este pueblo de Dorgali y también bienvenidos especialmente a esta hermosa celebración del matrimonio de Ángela y Marco que celebramos. Perdón si no hablo bien español, espero hacerme comprender
para poder vivir profundamente este hermoso momento. Rezamos todos juntos para acompañar con nuestra oración Marco y Andrea. All'inizio della celebrazione ci ricordiamo anzitutto di essere battezzati e vogliamo fare memoria del nostro battesimo. Carissimi, celebriamo il grande mistero dell'amore di Cristo per la sua Chiesa. Oggi Marco e Angela sono chiamati a parteciparvi con il loro matrimonio. Riconoscenti per essere divenuti figli nel Figlio, facciamo ora memoria del nostro battesimo, inizio della vita nuova della fede, sorgente e fondamento di ogni vocazione. Dio nostro Padre, con la forza del suo Santo Spirito, ravvivi in tutti noi il dono di quella benedizione originaria. Ripetiamo assieme, noi ti lodiamo e ti rendiamo grazie. Noi ti lodiamo e ti rendiamo grazie. Padre, nel battesimo del tuo figlio Gesù al fiume Giordano hai rivelato al mondo l'amore sponsale per il tuo popolo. Noi ti lodiamo e ti rendiamo grazie. Cristo Gesù, dal tuo costato aperto sulla croce hai generato la Chiesa, tua diletta sposa. Noi ti lodiamo e ti rendiamo grazie. Spirito Santo, potenza del Padre e del Figlio, oggi fai risplendere in Angela e Marco la veste nuziale della tua Chiesa. Noi ti lodiamo e ti rendiamo grazie. Dio Onnipotente, origine e fonte della vita, che ci hai rigenerati nell'acqua con la potenza del tuo Spirito, ravviva in tutti noi la grazia del battesimo e concedi a Marco e Angela un cuore libero e una fede a Gesù. Yahvé entonces formó de la tierra todos los animales del campo y todas las aves del cielo, y los llevó ante el hombre para que les pusiera nombre. Y cada ser viviente había de llamarse como el hombre los había llamado. El hombre puso nombre a todos los animales, a las aves del cielo y a las fieras salvajes, pero no se encontró en ellos un semejante para que lo ayudara. Entonces Yahvé hizo caer en un profundo sueño al hombre, y este se durmió. Y le sacó una de sus costillas tapando un hueco con carne. De la costilla de Abel había sacado al hombre. Formó una mujer y la llevó ante el hombre. Entonces el hombre exclamó, esta sí que es hueso de mis huesos y carne de mi carne. Esta será llamada varona porque el varón ha sido tomada. Por eso el hombre deja a su padre para unirse a la mujer y formar con ella un solo ser. Palabra de Dios, te alabamos con él. Salmo responsoriale. Lodiamo il Signore, sia benedetto il suo nome. Lodiamo il Signore, sia benedetto il suo nome. Lodate il Signore dei cieli, lodatelo nell'alto dei cieli, lodatelo voi tutti i suoi angeli, lodatelo voi tutti i suoi schieri. Lodiamo il Signore, sia benedetto il suo nome. Lodatelo sole e luna, lodatelo voi tutte fulgide stelle, lodatelo cielo dei cieli, voi acqua al di sopra dei cieli. Lodiamo il Signore, sia benedetto il suo nome. Monti e voi tutte colline, alberi da frutto e voi tutti cedri, voi bestiami e animali domestici, rettili e uccelli alati. Lodiamo il Signore, sia benedetto il suo nome. I re della terra, i popoli tutti, i governanti e i giudici della terra, i giovani e le ragazze, i vecchi insieme ai bambini, lodino il nome del Signore, perché solo il suo nome è sublime. Lodiamo il Signore, sia benedetto il suo nome. La sua maestà sovrasta la terra e i cieli, ha accresciuto la potenza del suo popolo, egli è la lode per tutti i suoi fedeli, per i figli di Israele, popolo a lui vicino. Lodiamo il Signore, sia benedetto il suo nome. Alleluia, alleluia, alleluia. Chiunque ama è stato generato da Dio e conosce Dio, perché Dio è amore. Alleluia. Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Marco. Gloria a te, Signore. In quel tempo Gesù disse:
dall'inizio della creazione. Non è Adamo che si crea una donna, e non è Adamo che se la trova, è Dio stesso che prima la prepara dal suo costato, cioè dal suo fianco, perché sia una che le stia a fianco, e poi gliela conduce. Ad Adamo non resta che accoglierla con quelle parole che abbiamo ascoltato: questa volta è osso dalle mie ossa, carne dalla mia carne. Parole simili a quelle che userete nel manifestare il vostro consenso. Io, Marco, accolgo te, Angela, e viceversa. Non si prende moglie, non si cerca marito, gli si accoglie, perché Dio nella vita ci fa dono di un'altra persona. Mi sembra bello rileggere in tal senso. Se volete una prova ulteriore di questa bontà del non essere soli, vi invito a guardare Chloe ed Eric e troverete il segno più bello della benedizione di Dio per voi, del suo dire bene di voi. Vi invito a guardare le persone che in questo giorno vi fanno corona, le vostre famiglie d'origine che oggi emozionati vi accompagnano. Carissimi Marco e Angela, sia questo l'augurio che di cuore vi facciamo, sia questa la preghiera che rivolgiamo per voi al Padre nel giorno del vostro matrimonio. Carissimi Marco e Angela, siete venuti insieme nella casa del Padre perché la vostra decisione di unirvi in matrimonio riceva il suo sigillo e la sua consacrazione davanti al Ministro della Chiesa e davanti a tutta la comunità. Voi siete già consacrati mediante il battesimo. Ora Cristo vi benedice e vi rafforza con il sacramento nuziale, perché vi amiate l'un l'altro con amore fedele e inesauribile e assumiate responsabilmente i doveri del matrimonio. Pertanto vi chiedo di esprimere davanti alla Chiesa le vostre intenzioni. Angela e Marco, siete venuti a celebrare il matrimonio senza alcuna costrizione, in piena libertà e consapevoli del significato della vostra decisione? Siete disposti, seguendo la via del matrimonio, ad amarvi e onorarvi l'un l'altro per tutta la vita? Sì. Siete disposti ad accogliere con amore i figli che Dio vorrà donarvi e a educarli secondo la legge di Cristo e della sua Chiesa? Sì. Se dunque è vostra intenzione unirvi in matrimonio, datevi la mano destra. Ed esprimete davanti a Dio e alla sua Chiesa il vostro consenso. Io Marco, accolgo te, Angela, come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Io, Angela, accolgo te, Marco, come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia, nel dolore, nella salute, nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Il Signore Onnipotente e Misericordioso confermi il consenso che avete manifestato davanti alla Chiesa e vi ricordi della sua benedizione. L'uomo non osi separare ciò che Dio unisce. Il Signore benedica questi anelli che vi donate scambievolmente in segno di amore e di fedeltà. Angela, ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Thank you.
Marco riceve questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Marco e Angela sono marito e moglie, possiamo accogliere questo momento con un applauso. Fratelli e sorelle, consapevoli del singolare dono di grazia e di carità per mezzo del quale Dio ha voluto rendere perfetto e consacrare l'amore di questi nostri fratelli, chiediamo al Signore che, sostenuti dall'esempio e dall'intercessione dei santi, custodiscano nella fedeltà il loro vincolo coniugale. Secoli dei secoli. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, che si accostano all'altare, perché siano confermati nel reciproco amore. In un momento di silenzio affidiamo al Signore Marco e Angelo. Padre Santo, Tu hai fatto l'uomo a Tua immagine, maschio e femmina li hai creati, perché l'uomo e la donna, uniti nel corpo e nello spirito, fossero collaboratori della Tua creazione. O Dio, stendi la tua mano su Angela e Marco e diffondi nei loro cuori la forza. Dica Marco, dal suo cuore spero sia di piazza. Che ti piaccia. Certo che mi piace. Tu bellezza
llevo en mi pensamiento. Tu belleza no la olvido, los años son mi condena, de este amor que llevo preso hasta el día en que me muera. No se escapa de mi mente tu caricia y tu beso, tus ojos son dos luceros, ay, los besos, ay, de tu boca, siempre a mi vera, siempre a la verita mía. Qué bonito, qué bonito que sería tenerte siempre a mi vera, siempre a la verita mía.